ho bisogno di silenzio come te che leggi col pensiero non ad alta voce il suono della mia stessa voce adesso sarebbe rumore non parole ma solo rumore fastidioso che mi distrae dal pensare ho bisogno di silenzio esco e per strada le solite persone che conoscono la mia parlantina disorientate dal mio rapido buongiorno chissà forse pensano che ho fretta invece ho solo bisogno di silenzio tanto parlato troppo è arrivato il tempo di tacere di raccogliere pensieri allegri tristi dolci amari ce ne sono tanti dentro ognuno di noi gli amici veri pochi uno sanno ascoltare anche il silenzio sanno aspettare capire chi di parole da me ne ha avute tante e non ne vuole più ha bisogno come me di silenzio